Apriamo la Bibbia nel libro dei Salmi. Leggeremo il Salmo 147. Ci parla della potenza di Dio. La potenza di Dio in favore di Israele come intestazione in alto, ma io voglio concepirlo come potenza di Dio in favore della sua Chiesa. Amen. Amen? Siamo noi l'Israele spirituale, vero? Salmo 147, a Dio sia la lode. Lodate il Signore, perché è cosa buona salmeggiare al nostro Dio, perché è cosa dolce, e la lode si addice a Lui. Il Signore ricostruisce Gerusalemme, raccoglie i dispersi di Israele. Egli guarisce chi ha il cuore spezzato e fascia le loro piaghe. Egli conta il numero delle stelle, le chiama tutte per nome. Grande è il nostro Signore, e immenso è il suo potere. La sua intelligenza è infinita. Il Signore sostiene gli umili, ma abbassa gli empi fino a terra. Cantate al Signore inni di lode, salmeggiate con la cetra al nostro Dio, che copre il cielo di nuvole, prepara la pioggia per la terra e fa germogliare l'erba sui monti. Egli dà il cibo al bestiame e ai piccini dei corvi quando gridano. Egli non si compiace del vigore del cavallo né della forza delle gambe dell'uomo. Il Signore si compiace di quelli che lo temono, di quelli che sperano nella sua bontà. Celebra il Signore, o Gerusalemme. Loda il tuo Dio, o Sion, perché egli ha rinforzato le sbarre delle tue porte, ha benedetto i tuoi figli in mezzo a te. Egli mantiene la pace entro i tuoi confini, ti sazia con frumento scelto. Egli manda i suoi ordini sulla terra, la sua parola corre velocissima. Egli manda la neve come lana, sparge la brina come cenere. Egli getta il suo ghiaccio come a pezzi. E chi può resistere al suo freddo? Egli manda la sua parola e li fa sciogliere, fa soffiare il suo vento e le acque corrono. Egli fa conoscere la sua parola a Giacobbe, i suoi statuti e i suoi decreti a Israele. Egli non ha agito così con tutte le nazioni, e i suoi decreti esse non li conoscono. Alleluia. Amen. Vogliamo accomodarci, gloria al Signore. Non sappiamo chi ha scritto questo salmo, non è Davide, sarà qualcuno di ignoto, ma certamente l'autore lo sappiamo chi è. Non ne siamo certi come scrittore, ma l'autore è uno, dello Spirito Santo, vero? Ogni scrittura è ispirata da Dio. Degli uomini sono stati ispirati a scrivere tutto ciò che oggi è la parola di Dio, la Sacra Bibbia, questa raccolta di libri. E questo salmo narra appunto della potenza di Dio in favore del suo popolo. Innanzitutto abbiamo letto questo invito meraviglioso che vogliamo fare nostro: lodate il Signore, perché è cosa buona salmeggiare al nostro Dio. C'è qualcosa di buono che noi dobbiamo fare: salmeggiare, lodare il Signore. E questo fa la Chiesa, loda Dio, Amen? Con i canti si loda Dio. Alleluia. Con le testimonianze testimoniamo di quello che abbiamo ricevuto da Dio, vero? In modo da incoraggiare anche gli altri. Amen? Per andare avanti nelle vie del Signore. La preghiera, con la preghiera non solo chiediamo al Signore che ci faccia e ci conceda, ma prima di tutto nella preghiera noi innalziamo il nome del Signore, vero? Concentriamo la nostra vita, la nostra mente, il nostro essere, il nostro spirito verso uno scopo alto,
dare gloria al nome di Dio. Dare gloria a Gesù. Amen. Cercare lo Spirito Santo. Alleluia. Lodate il Signore perché è cosa buona salmeggiare al nostro Dio. C'è qualcosa di buono che dobbiamo fare. Prima di tutto, lodare il nome del Signore. È cosa dolce. C'è una dolcezza, non so se riesco ad esprimermi, ma credo che tutti noi lo abbiamo sperimentato, vero? C'è una dolcezza quando si dà gloria a Dio, è cosa dolce. E la lode si addice a Lui. Amen? Essere lodato è qualcosa che appartiene a Dio. Dio è degno di essere lodato. Alleluia. Alleluia, e fin qui. Possiamo dire amen? Amen. Alleluia. Amen. Dal versetto 2 ci sono elencate alcune cose che il Signore fa e che solo Lui può fare. Il Signore ricostruisce. Qua dice ricostruisce Gerusalemme e raccoglie i dispersi di Israele. E sul fatto che il Signore ricostruisce voglio un attimino soffermarmi. A volte il Signore permette demolizione, perché le riparazioni non si possono più fare. Non so se avete mai avuto a che fare, no? Con lavori in muratura, a casa. E tante volte chiamiamo un muratore, ripara questo muro, questa parte. Poi alla fine il muratore dice: guarda, tante volte mi hai chiamato e tante volte ho riparato, ma guarda che facciamo, lo buttiamo giù, lo rifacciamo da capo. Ecco, il Signore ricostruisce. Non so se questa mattina tu hai bisogno di essere ricostruito da un punto di vista spirituale, ma sappi che il Signore sa fare questo lavoro. Amen. Ed è un lavoro che solo Lui lo può fare. Non possiamo delegare altri, chiamare altri. C'è qualcosa che solo Dio può fare: ricostruire delle vite. Amen. Ricostruire vite spirituali, ricostruire dei cuori. Alleluia. Vite che sono state demolite, affrante da tanto dolore, da scoraggiamenti, dal peccato. Il Signore può ricostruire una nuova vita. Dio fa tutto nuovo. Amen. Alleluia. E mi ricordo una volta ho chiesto al Signore: Signore, fai qualcosa di nuovo nella mia vita. Tutto il vecchio fa che passi. E così ha fatto il Signore. Ha fatto qualcosa di nuovo. Quando un'anima si converte, è quello che fa il Signore, fa qualcosa di nuovo. Amen. Non è un qualcosa che abbiamo già visto. No, il Signore fa qualcosa di nuovo. E vogliamo che il Signore faccia qualcosa di nuovo ancora, vero? Amen. Alleluia. Il Signore ricostruisce Gerusalemme, raccoglie. Un altro lavoro che solo il Signore sa fare è raccogliere. Tante volte Israele ha dovuto sopportare duri colpi, altre potenze straniere che l'hanno conquistata, ma il Signore ha raccolto il suo popolo, nonostante i momenti di scoraggiamento, momenti di sconfitta. Il Signore ha saputo raccogliere il suo popolo e noi vogliamo che il Signore raccolga ancora il suo popolo. Amen. Vogliamo essere un solo popolo, Alleluia. unito nel nome del Signore Gesù. Amen. Amen. Alleluia. Egli guarisce chi ha il cuore spezzato e fascia le loro piaghe. Gloria a Dio. Ci sono malesseri che basta una medicina che il medico ti dà e poi dopo che la prendi questa medicina per diverso tempo, poi vai a controllo, il medico si accorge che stai migliorando, no? Gloria a Dio. Ma c'è una medicina che solo Dio sa dare. Quando il cuore è spezzato. Qui si usa questa espressione, proprio un cuore spezzato.
un cuore rotto. Come è stato rotto questo cuore? Dal dolore, dallo scoraggiamento, dall'abbattimento, dalla prova forte, cuore rotto. E tante volte abbiamo i nostri cuori rotti, vero? Alleluia, ma ancora il Signore ci ricorda in questa mattina che c'è qualcosa che solo Lui può fare: guarire chi ha il cuore spezzato. Alleluia. Da un cuore spezzato il Signore può fare un unico cuore, ancora una volta, può sanare questa ferita. Alleluia, può mettere gioia nei cuori. Amen. Amen. Alleluia. Alleluia, fascia le loro piaghe. A volte il cuore non è rotto, ma è segnato da tanti colpi. Alleluia, e ancora una volta il Signore ci dice c'è qualcosa che solo Lui può fare: fasciare le piaghe del cuore. Amen. Alleluia, c'è una descrizione della potenza di Dio. Egli conta il numero delle stelle, le chiama tutte per nome. È bella questa espressione. Da piccolo, forse l'avete fatto tutti, mettevo nel balcone, contavo le stelle, ma non potevo contarle, mi perdevo. Pensavo di avere quella porzione di visione che vedevo contate tutte, no? Ma sempre poi qualcuno mi sfuggiva e pensavo: ma che le conto a fare? Poi se ti sposti un po' ne vedi un'altra e ancora un'altra. Noi siamo limitati, ma qui la parola di Dio ci dice: egli conta il numero delle stelle e le chiama per il loro nome. Amen. Perché egli le ha create. Amen. Egli è il creatore, l'Iddio creatore, può ogni cosa. Grande è il nostro Signore, è immenso è il suo potere. Amen. Amen. Non c'è nulla che il Signore non possa fare. Anche in questa mattina il Signore può fare cose grandi e a volte noi non ce ne rendiamo conto. È scritto nel Vangelo, in Marco, abbiamo predicato qualche domenica fa a Pieve di Cadore. Il Signore entrò a Nazareth, dove era cresciuto, ed è scritto lì non ha potuto fare molte opere potenti. Non le ha potute fare. Non è che non le ha volute fare, non l'ha potuto fare. Lui voleva fare tante opere potenti. Non ha potuto a causa della loro incredulità. Perché appena lo videro si misero a dire: ma da dove gli viene questa sapienza? Ma questo non è figlio di Giuseppe Falegname? Non è cresciuto qua a Nazareth in mezzo a noi? Le sue sorelle, i suoi fratelli non sono anche loro in mezzo a noi? Ma da dove gli viene questa autorità? Ecco, l'incredulità impedisce l'opera di Dio. Noi vogliamo che in ogni culto il Signore manifesti la sua gloria e la sua potenza e non ci sia incredulità all'interno della sua Chiesa. Vogliamo credere che il Signore è grande, più grande di quello che noi riusciamo a pensare e immaginare. Lo stiamo leggendo. Egli conta il numero delle stelle, le chiama tutte per nome. Grande è il nostro Signore, è immenso è il suo potere. Amen. Amen. La sua intelligenza è infinita. Tante volte noi vorremmo riuscire ad arrivare lì dove Dio con la nostra mente. Vorremmo capire, ma perché il Signore opera così, come fa, ma come mai non opera in questo modo? Invece sarebbe più conveniente in questo modo, Signore. È vero o no? Facciamo questi discorsi? Ma perché non ci arrendiamo? Ma perché non diciamo: Signore, io non capisco niente, fai tu. Alleluia. Amen. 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 Che quando fai così riesci a vedere la gloria di Dio. Alleluia. Alleluia. Gloria al Signore. Alleluia.
Il Signore, un'altra cosa che fa ancora, sostiene gli umili, ma abbassa gli empi fino a terra. Chi si abbassa sarà innalzato. Alleluia. Dio si è abbassato, si è fatto uomo, si è abbassato, è stato innalzato sulla croce, vero? Ma oggi è innalzato al di sopra di ogni altro nome. Amen. Alleluia. Dobbiamo imparare dal Signore. D'altronde Gesù dice: imparate da me, io sono umile e mansueto di cuore. Il Signore sostiene gli umili. Se vuoi essere sostenuto da Dio nella prova, nei confronti degli altri, umiliati, sconfiggi l'orgoglio. Amen. Alleluia. Un invito ancora a lodare il Signore: cantate al Signore, versetto 7, cantate al Signore inni di lode. I nostri cantici hanno uno scopo: lodare il nome del Signore. Alleluia. Ho sentito, sapete, dei cantici cosiddetti evangelici, che però quando li ho ascoltati mi è venuto il dubbio che fossero evangelici, perché mai una volta in tutto il canto, si nomina il nome di Gesù. E allora dico: ma lo scopo di questa bella melodia qual è? Dire bravo al cantante? Noi cantiamo per lodare il Signore. Amen. Non importa se cantici di ultima generazione o di vecchia generazione, qualsiasi cantico che loda il nome di Dio è un cantico bellissimo. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Gloria a Gesù. Cantate al Signore inni di lode, salmeggiate con la cetra al nostro Dio. Quello di salmeggiare con la cetra, usare gli strumenti, non è perché dobbiamo vantarci di avere un'orchestra, dei giovani che suonano. Anche i giovani che suonano per lodare il Signore. Amen. Tutto quello che facciamo deve avere un unico scopo: lodare il Signore. Amen. Con la chitarra. Ieri il missionario diceva: abbiamo tutto in Africa, non ci manca niente, abbiamo persino una chitarra che il fratello suona con una corda sola, non so come fa, ma lo suona. Poi c'è un fratello che diceva: suona la batteria, legni, cose, sbatte tutto, ma suona la batteria, non ci manca nulla. Tutto quello che si fa per dare gloria a Dio, Amen. secondo le possibilità che si hanno, e Dio onora coloro che lo onorano. Amen. Alleluia. Il fratello testimoniava, il missionario, di come fosse veramente grande la presenza di Dio ogni qualvolta predica il Vangelo. Era in Costa d'Avorio, credo, vero? In Costa d'Avorio, no? Alleluia. E ho sentito altri, ho visto anche dei filmati all'aperto, seduti sulle pietre, sui tavoli, sulle alberi, tronchi, nel fango. Le chiese più belle sono state innalzate con la paglia sopra. Gloria a Dio. Però lì si loda il Signore. C'è un popolo che innalza il nome di Dio. Amen. E Dio non manca di manifestare la sua gloria, Alleluia. guarendo, battezzando nello Spirito Santo. Alleluia. Alleluia. Gloria al Signore. Amen. Amen. È importante lodare il nome del Signore. Alleluia. Egli dà cibo al bestiame, ai piccini dei corvi quando gridano. Egli non si compiace del vigore del cavallo né della forza delle gambe dell'uomo. Qua si dice: faccio tutto mio. Noi non possiamo fare nulla. Dio non si compiace del fatto che tu ti senti forte, perché non sei forte. Tu hai bisogno della forza di Dio. Amen. E solo Lui può darti quella forza di cui hai di bisogno. Amen. Ma io sono giovane, I più forti vacillano.
È scritto così nella parola. I più forti vacillano, ma quelli che sperano in Dio acquistano nuove forze. E non importa l'età, giovane, giovanotto, vecchio, anziano, tu sei forte se speri in Dio. Amen. Alleluia. Alleluia, gloria al Signore. Il Signore si compiace non nell'uomo forte, no, il Signore si compiace in quelli che lo temono, che lo rispettano, di quelli che sperano nella sua bontà. Lì il Signore si compiace. Celebra il Signore, Gerusalemme, lode il tuo Dio, Sion, perché egli ha rinforzato le sbarre delle tue porte. Ti difende il Signore, da ogni attacco. Ha rinforzato le sbarre delle tue porte, vuol dire che le tue porte, per quanto tu le avessi preparate, non sono stati sufficienti a fare in modo che il nemico entrasse dentro di te, ma Dio ha rinforzato le sbarre delle tue porte. Alleluia. Un'altra cosa meravigliosa, ha benedetto i tuoi figli in mezzo a te. Alleluia. Ci crediamo? Amen. Il Signore ha benedetto i nostri figli. Amen. Ma non sono convertiti. Ma il Signore li ha benedetti. Io non smetterò come genitore credente, cristiano, di pregare per i miei figli. Alleluia. Gloria al Signore. Egli manda la neve, fa piovere, provvede il cibo. Gloria al Signore. Tutto quello che fa il Signore noi non ce ne rendiamo conto, ma egli fa cose stupende, meravigliose. Manda la sua parola, Gloria a Dio. Ancora una volta il Signore questa mattina sta mandando la sua parola. Alleluia. È meraviglioso il fatto che Dio mandi la sua parola. Il Signore ci sta parlando, amen. Amen. Egli fa conoscere la sua parola al suo popolo, la fa conoscere. Ci rivela la sua parola, ci fa comprendere cose che non riusciremmo mai a comprendere da soli. Egli non ha agito così con tutte le nazioni, no, ma ha solo scelto un popolo, il popolo degli ebrei, nel Vecchio Testamento. Oggi il Signore vuole parlare a tutti, amen. Amen. Con la venuta di Gesù, Dio vuole offrire salvezza, non solo agli ebrei, ma a tutto il mondo. Alleluia. Alleluia, gloria al Signore. Vogliamo ringraziare il Signore. Amen. Pensiamo a quello che abbiamo letto, quello che è stato detto, che il Signore guarisce chi ha il cuore spezzato, il Signore ricostruisce. Presentiamoci davanti al Signore, alziamoci in piedi, gloria a Dio. Andiamo a chinare il nostro capo e alla luce della sua parola vogliamo esaminare noi stessi. Forse ti senti demolito. Alleluia, non permettere più che trascorri un altro giorno in questo modo.